Grazie gentile pubblico di essere qua, ce l'abbiamo fatta. Grazie Paolo, grazie Simonetta, grazie a voi. Allora, l'ultima sfilata in terra padovana, o meglio nella città del Santo, poi vediamo cosa ci riserva alla primavera, l'estate. Abbiamo 5 modelle, tra le più belle, tra le più brave, tra le più presenti, lo voglio sottolineare, e penso che giustamente saranno premiate questa sera. Bellezza Venete finisce per il momento qui il tour, salvo sorprese. A voi la bellissima Aurora Gennaio. E siccome ho il microfono e siamo in diretta su GD Ferro Blog, team, quello che vuoi, ti presentiamo. Grazie. Chi sei? Ciao a tutti, sono Aurora Perini e vengo da Mestre. Cosa fai di bello nella vita? Studio. Com'è stata questa esperienza del calendario? Indimenticabile, mi sono divertita molto, grazie. E ti sei divertita più a sfilare, a farti fare le foto, a fare le dediche ai calendari? Backstage. Prima di fare il calendario e poi vabbè anche agli eventi, tutto in generale. Bella esperienza. Ricordiamo che proprio Mario Bonesi con GD Ferro Blog ha curato il backstage e stiamo buttando fuori mano a mano tutti i mesi. Allora, una bella foto me la faccio anch'io con te, mettiamoci qua in passerella che va bene. Ringrazio tutti i fotografi, Nicola, Mimmo, Paolo, Mario che fa tutto. Ringrazio anche il fotografo aggiunto, il moroso. Un bel applauso per Aurora. Prossimo mese, dopo gennaio, si sa, di solito c'è febbraio. A voi, Alessia! Notate come sono migliorate anche nel camminare, il portamento. Ecco, visto che sei qua, che c'è il mese, alziamo un attimo il mese per far vedere la maglietta. La maglietta abbiamo fatto fare questa sera apposta. Bellezza Venete, Pulse Bar Padova. Un'abbinata direi vincente, anche perché qua siamo un po' di casa, avendo fatto tanti casting e tante foto. Com'è andata Alessia quest'anno? Bene, grazie. Sei contenta di questa esperienza del calendario? Sì, molto, è stata una bellissima esperienza, mi sono divertita e spero di continuare. Ecco, diciamo di dove sei, cosa fai nella vita? Sono di Venezia e sono una studentessa del liceo scientifico. Tu hai posato un ristorante cinese, una novità del calendario, ristorante anche conosciuto qua a Padova, però non mangi cinese, vero? Com'è stata questa foto? Emozionante. Di solito mangiavo i pasticcini in gelateria, questa volta però non ti ho mangiato raviolo, non mi sembra. No, l'avevi assaggiato. L'avevo assaggiata, che mangio sempre tutto. Comunque direi che il rosso ci stava, Capodanno cinese, e direi che è il tuo. Grazie, brava, un applauso per Alessia. Dai, abbiamo fatto fin troppe foto, non sono abituato io a ste cose. Allora, dopo il mese di febbraio non c'è marzo, sorpresa Giada, la portacolori del Pulse Bar. Allora, aspetta che prendo la scala, innanzitutto. Com'è andata questa foto? Che ricordi hai di quella giornata? Sì, è stata molto bella, soprattutto divertente. Ringrazio Paolo perché è super ospitale e gentilissimo. Soprattutto stare sopra il bancone con il bicchiere in mano è ancora più favoloso. Di dove sei? Cosa fai nella vita, Giada? Io sono di Adria e nella vita faccio la parrucchiera. Oggi però i capelli chi li ha fatti? Io. Ah, ecco, allora direi che li hai fatti benissimo. E che esperienza è stata per te in generale il calendario, visto che sei venuta anche ad altre serate, ad altre sfilate? Il calendario è stata una bella esperienza, ti dà comunque un'opportunità di pubblicità sui giornali e comunque di farti notare al di fuori e soprattutto per uno scopo benefico che è quello più importante, dare una mano alle persone. Diciamo che ti ho sentito parlare anche in radio però, una delle poche ragazze che è stata beneficiata da questa cosa. Com'è andata quella volta a Delta Radio? Allora ti dico, io ero ancora a letto quando mi hanno chiamato e tipo tutto affatto, oh devi andare sulla radio, ho detto ok, io proprio addormentata, ho parlato alla radio con Paolo De Grandis che conosco e lo saluto e è stata una bella esperienza anche lì, nonostante tutto, insomma, parlare di quello che fai
sono poche le volte che sei privilegiata a riuscire a fare comunque qualcosa ed è bello essere notata tante delle volte. Emozionata Giada, mi piace questa cosa. Foto? Paolo, com'è andata questa esperienza e com'è andata con questa modella? Bene, benissimo. Sei soddisfatto? Allora, sveliamo un piccolo retroscena. Paolo ha scelto la modella, ha detto io voglio lei. È vero o no? Sì, vero, vai. Avevi una bella mora, alta, con le misure giuste. Sei soddisfatto? Ti lascio fare la foto con lei da solo. Mettiti qua, tieni anche tu in mano il calendario, un attimo. Applauso per lei, vediamo che il prossimo mese. Abbiamo Gioia, voi Gioia che ha posato qua vicino. Allora vorrei far notare che la maglietta è sempre la stessa, direi che è anche molto carina e che vi sta molto bene ragazze. Facciamo anche una piroetta nel tuo caso, dai, fai un 360 che non guasta. Invece sotto le ragazze hanno deciso di metterci ognuno un capo diverso giusto per rendersi più originali. Allora, com'è andata questa foto nel locale qua vicino del Pelican? Molto bene, mi sono divertita tantissimo e se ricapita non dico di no. Infatti già le ragazze si stanno ricandidando, sapendo che per ogni anno vengono cambiate. Di dove sei, cosa fai nella vita? Sono di Stra e studio. Studentessa. Allora, sei più per il pellicano o per altri animali? Qual è il tuo animale preferito? Io ho 2 cani, quindi si può. Cane. Senti, hai sfidato, hai fatto tante foto, hai fatto tanti autografi, è cambiato qualcosa nella tua vita grazie al calendario? Sì, perché ho aggiunto al curriculum, come posso dire io, e qualcosa a livello benefico. Sì, sicuramente. E poi sei diventata testimonial anche del GD Ferro Team che non guasta. Infatti ti ringrazio perché hai intervistato tante ragazze del calendario e anche me e sei diventata brava. Foto con la Gioia. Last but not least abbiamo, questo lo so perché è la quinta, un mese dell'anno nuovo, un mese bonus. Abbiamo Marta da Venezia. Toc toc, eccola qua, la ragazza più giovane del calendario. Allora, Marta non è una teenager, ma è una ragazza che ha voluto mettersi in gioco, sei stata molto brava, molto simpatica, molto carina. Cambi sempre look tu, perché sei anche un'attrice, giusto? Allora, raccontiamoci un po' chi sei e cosa fai. Allora, sono Marta e sono di Venezia e sono laureata in psicologia, attualmente lavoro nel settore vendite e faccio anche recitazione come hobby. Che sei stata a Roma, hai già fatto qualche casting? Sì. Hai fatto l'Uomo Ragno? Ho fatto l'Uomo Ragno, un po' di figurazioni qua a Venezia e così mi diletto in queste cose. Che ricordo hai di questa foto scattata in piscina, quindi ricordo in estate? Esatto, dell'estate, che tra un po' arriverà, quindi... Quindi dovevi farne altre in costume. Beh, direi che rendevi bene in costume. Foto un po' rubata, però in ogni caso un bello scatto. Sì, direi che ci viene voglia di tornare in acqua, eh? Sì. Il calendario cosa ti ha dato in termini di visibilità? Beh, in termini di visibilità, soddisfazioni personali, insomma, una cosa che volevo fare, volevo mettermi in gioco e quindi sono contenta di essere messa in gioco, di aver fatto questa esperienza e Era il tuo primo calendario? sì, come calendario sì, assolutamente. Fare le foto ti piace? Sì, E allora, insomma, continuiamo, che la strada è quella giusta. continuiamo. La foto l'ho fatta io, quindi almeno mi faccio anche la foto con lei. Ok, grazie Marta, torna indietro e io direi che è il momento di fare una bella sfilata di gruppo. Accogliamo tutte le ragazze di questa sera che hanno partecipato al calendario. A voi Aurora, Alessia, mettetevi in fila. Giada, Gioia e Marta, il nostro quintetto che arriva un po' da tutte le province del Veneto.